di Domenico Fusto con il numero 105 Giacomo Fusto sempre della scuderia New Generation Racing con la 600 Sporting Giacomo Fusto Giacomo Fusto Giacomo Fusto Giacomo Fusto Giacomo Fusto è partita la numero 106 di Domenico Fusto inizia la gara ufficiale di questo settimo bravo scolinghese secondo partire Giacomo Fusto con il numero 105 proprio della New Generation Racing con la sua Fiat la macchina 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 Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 iniziata la seconda manche di questo settimo slalom con la partenza di Domenico Fusto il prossimo partire è Giacomo Fusto con il numero 105 con la sua Fiesta 600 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 56,99 mentre sta per ripartire Domenico Fusto con il numero 106 partenza l'ultima manche di questo settimo slalom con la partenza di Domenico Fusto con la partenza di Domenico Fusto con la partenza di Domenico Fusto la partenza di Domenico Fusto con il numero 106 la partenza di Domenico Fusto con il numero 106 la partenza di Domenico Fusto con la partenza di Domenico Fusto con il numero 106 la partenza di Domenico Fusto con la partenza di Domenico Fusto con il numero 106 la partenza di Domenico Fusto con la partenza di Domenico Fusto con il numero 106 la partenza di Domenico Fusto con la partenza di Domenico Fusto con il numero 106 la partenza di Domenico Fusto con il numero 106 la partenza di Domenico Fusto con il numero 106 la partenza di Domenico F penso con il numero 106 la partenza della partenza di Domenico Fusto con il numero 106 Sousi